la situazione. Allora, Vincenzo Mastropirro, che è il vincitore del premio Eschidella Pietro Giannone, giunto alla 16ª edizione, siamo insieme con lui, viene da Civitale del Friuli, uno dei tanti dialetti del sloveno della valle del Nasicione, poi Giampaolo Serra, che viene dalla Sardegna e da Olbia, però lui è nato a Olbia, provincia di Imbolo. E chiamo anche Pietro Stacapede, che è un affezionato qui delle nostre letture. Allora, abbiamo due di Lugo di Puglia, diciamo un giovane e un anziano. Come vuoi. Allora, io direi di partire da Vincenzo, poi a seguire Andreina, Giampaolo, e lasciamo il nostro amico Stracapede, che ci farà godere con una poesia molto attuale qui, molto sentita sul territorio. È giusto? Prego. Il tema dovrebbe essere quello del cibo, ma non ce l'ho una. Del cibo, ma in senso molto lato, vi leggo questa. Nu grade de libertà. Scusami, prima la traduzione in italiano. No, tu con i poeti non si riesce mai. Nu grade de libertà. Camein, in danu carror, arnecchiar, acchian da mangiò. Retta a rete, l'ondone, nuaru in fior a ballo. Ergol ciamariu che chien d'ogne bene, a tutte de frutte d'argento, senza nessun valore. Ten pedetre, scorze vacante, e ressone de tanto in quanto, come tammurra fracone, che gridano libertà. Cammino in un sentiero pieno di erbacce, a rennecchiare, in cerca di cibo. In fondo, lontano, un albero in fiore balla, e regala lumache, ciamareuc, piene di ogni bene. Ai più consegna frutti d'argento, senza valore alcuno, trattiene per sé gusci vuoti, scorze vacanti, e li percuote di tanto in tanto come tamburi africani, ca griden libertà, che urlano libertà. Ca un cuore abbatte forte un beat, lavo a che te vuoi e te mangi de vos. Intanto che il cuore batte forte nel petto, la bocca ti vuole e ti mangia di baci. Le briciole di mia madre. Sempre, quando iniziamo un pacchetto, cerco un biscotto rotto e prendo proprio quello. Qualcosa di indomabile dentro non mi lascia fare diversamente. Sempre, quando il pacchetto sta finendo, verso tutte le briciole nella mano e le metto in bocca. È quasi una comunione per me. Nessuna briciola so lasciare, so gettare via. Troppo vivo il ricordo di quando mamma ci comprava le briciole dei biscotti venduti sfusi a Cividale ed il cartoccio aspettava sulla mensola sopra la porta i nostri assalti golosi. Mamine marve, nimar, carsesacine pacchetti, le dancaishan slomi e biscotti. Ahli tistu zamen, niaki mozznehatu mene, mena pustidu hach narest. Nimar, kas monakon su paketa, vesuja un se marve tu pest, an iklozen tu usta. Je malo manko kailo zamen, obed ne marve, na znam pustit, na znam proč vrec. Previc živ je spomino, kad mama
Non mai cupovala marve biscotto, ti sopredai e lucidado. Ancarto cecciaco, na polizzi, na durat, na sena hudne, na pade. Questa poesia l'ho scritta per prendere in giro mio fratello, che è molto ghiotto di carne, però era la settimana santa e quindi carne non se ne può consumare. Ve la leggo prima in sardo, poi ve la traduco, non vi preoccupate. Sedeti, predu, e intenne questa caglione. Can anche semusi sa chi da santa, cada casta e pezza è sproibida, memoria de Deus a passione. Saludati sa pulpa e sanzone, su trattaliu e sa corda in sispidu. Finza su lepore sti stato bannido, pare che in sarrosto e su sirbone. De su zerrette non si ne fa eddat, un nido chi menta e armida, de crapitu cotto a ischinzida, o de fava chi in lardo una padella. Sa sartizza ne frisca e ne affumata, e ne manco fica du chi intramacu. Non è da spiccare manco fracco, se non querer del peccato s'accusata. Deo, che sono un buono cristiano, duo spurposo a intro su lanzone, a pochettato, che Deo mi perdonet. Pari schin saligusta, tenta a mano. Duo arborocco schin trotta e ambida, in sabraia mi combino sereno. E in sombra, un fiasco a popieno, de frisco, vermentino e berchida. Lascio ve la traduco. Abbraccio perché non ho scritto la traduzione, insomma. A mio fratello Pietro durante la settimana santa. Siediti Pietro e senti questo ragionamento, perché pare che siamo nella settimana santa e ogni qualità di carne è proibita in memoria della passione di Dio. Quindi saluta la carne dell'agnello e le frattaglie cotte con lo spiedo, e anche la lepre è stata bandita insieme all'arrosto del cinghiale. Del sanguinaccio non se ne può neanche parlare, specialmente se condito con la meta e con le erbette aromatiche. Del capretto cotto alla brace o delle fave insieme al lardo, una pentola, no, non se ne parla. La salsiccia né fresca né affumicata, e neanche il fegato cotto insieme al grasso. Non è devi neanche prendere l'odore se non vuoi essere accusato di peccato grave. Io invece, che sono un buon cristiano, ho messo dentro la pentola due polpi, che Dio mi perdoni, insieme ad una aragosta acchiappata a mano, e insieme ancora con, nelle bracci mi combino, mi preparo serenamente delle trotte con l'anguilla, e poi all'ombra mi sono riempito, per accompagnare il tutto, un fiasco di vermentino di Berchita, vermentino di Galuga. Io reciterò una poesia solo in vernacolo, credo che la capiscano tutti, forse qualche vocabolo, ma mi soffermo, lo traduco e poi vado avanti. Siamo in Puglia, sono di Lugo, di Puglia, la terra degli strascinati. Se si va a Bari, nei vicoli del centro storico, voi trovate le donne intente a fargli gli strascinati. Lo strascinato. A un paese addosso notte, un re dello pranzo, solo strascio notte. Quando tiene un piatto di kir nante, cast, è un meglio ristorante, casa tua è il miglior ristorante. E faccelo la razzia, te di che c'è sin da mia, uva, acqua e farina, tutto causa genuino. Un segreto e ambastò e sopra lui raggramenò. E quando succede un e un, tino lo pettaico, non ce lo do a nessuno, non dagliene a nessuno. Ce lo fe con il cime di roba.
te ne faccio ne sci di corpo. Ce lo mischi con dolcemi, capofiore. Ta basta solo un pre. Con la salsa fiesca e la ricotta tua, la ricotta mazzotica. Come se sposa, parne fatta apposta. Ma un modo che ho riuscito è quando lo fe con un bel ragheo. Usi un quegno cuppetito e te ne mangi un cantarito. La sfoglia se tenge di rosso e mentre mangi tali cumos. Dice, ma la lasagna la si assapro. Sei ne buona, ma è inguacchiota, troppo elaborata. E del tortellino c'è te ne poi. Ma te ne scegli, ma se lo mangiassero loro. Ehi, vogliono un piatto di stracinota, bella, gatta, scuota, mangiota. Ma non chi raccattota, come facciano le femmine sfaticote, che non diano né anima e né sapore. Soffo tu cuopio senza calo. Ehi, vuoi che il fattamone, figlio di un tavuire e della passione. Da niente, stuono la storia e la tradizione nostra, se siente un saulo, l'aria di questo posto. Stuono lo profumo e la diura della nostra terra, stella cultura.